Non ci credo! Valentina, Martino, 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 no, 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 Sparse, Martino, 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 ci volevo essere anche io! Papà è questo? Di chi? Dove ero zitti? Mi sono da me! No, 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 no! Giulia da te, Giulia da te! Chi era impaziente? Hai visto che porta i piedi? No, è la luce, la luce, la luce! Sto a te, Carlos! Punto, J, Im. E dopo siete nelle foto! Io sono... Parese! Ma... E invece Carolina e te? Con certe scarpe! No, lì! E' un po' più spioroso. Attento al cielo. E' un po' più carica. E' un po' più carica.